ragazzi buon pomeriggio buona serata cambiato look ho sempre i capelli piantati del velcro qua del collare sono uscito a fare due passi tutto il giorno che piove non fa freddo per fortuna adesso giro la camera andate qua le altre mi hanno visto subito la prima qua è sempre pioggia naturalmente giro la camera ciao com'è tutto bene tutto bene ciao ombrello telefono e tutto ciao l'angra ciao l'angra un pezzo di pane va oh dai pioggia e buona ma che bella che sale dai mi appagni l'obiettivo prendi anche sotto il filo comunque il mio aggiornamento è che ieri in ospedale mi sembravo non so un supereroe degli anni 70 goldrich mazinga oggi è una merda male dappertutto persino alle unghie dei piedi non ho più preso medicinali antidolorifici in ospedale ti danno una due cinque pastiglie stai sempre bene oggi una merda stamattina mi sono alzato per letto vado a farmi un giro per pungole vado a fare due passi camminare mi fa bene non ce la facevo neanche a mettermi le calze ciao belle io vado a fare un giro con i cani con voi prossimamente prossimamente ciao adesso mi sono spostato qua con i cani dove sono finiti i cani ice birba bob guardate un po' il lago dopo tutte le piogge di questa notte che correnti marroni che stanno arrivando che merda che merda che merda ciao willy birba bob un po' un po' Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Fino a un paio d'anni fa c'era una bellissima spiaggetta, nessuno ha più fatto niente, non hanno più dragato. Queste piante qua hanno preso il sopravvento. Era bellissimo, di qua parte la diga di San Naviano e si poteva fare il bagno, non so se si vede lì dall'agito. E' dove il rio Pagliero si immette nel lago. Guardate che roba, avrà fatto, ha piovuto anche in quota, secondo me, non ha nevicato. E' già venuta anche più grande perché l'acqua è passata qua. Venite via dal fango, dai! E' tutta melma, birba, vedi che sa? Dai! Bob! Bob! Anche te! Bob! Prenderò la strada del rientro. Bob! Bob! Facciamo ancora una zoomata sul Pagliero, volto dalle lebbie. Bob! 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 Grazie a tutti.